Che delizia Luna! Gioca con l'orsacchiotto e chiama Fu, che poi Fu sarebbe Ceciù. Ceciù! Chi è? Chi? Fu! Fu? Ceciù? Non Fu! E Ceciù? E anche oggi Luna si diverte con il suo orsacchiotto. Chiama la zia, però la chiama Fu. Basta che la chiami. Chiama la zia, però la chiama Fu.